Ed è sconveniente chiederle un ballo? Mi può chiedere di calcolare il quintalaggio di cemento rispetto alla pozzolana o anche ai tondini di ferro, saprei risponderle, ma il ballo l'ho emarginato. Non le manco di rispetto se le confesso che ho una spietata voglia di abbracciarla. E se trova un blocco di cemento? Lo scioglierò, mi sposi. E' un'idea, però mi ci devo abituare. Lo farà? Certo, lei può essere un'idea giusta. Il vostro matrimonio è di alto valore, morale, civile e sociale. Un fortissimo e caro augurio per la vostra reciproca scelta. Che siate felici! Un fortissimo e caro augurio per la vostra reciproca scelta. Un fortissimo e caro augurio per la vostra reciproca scelta. Questo sarà il nostro nido. Qui ci nutriremo del nostro umore. e che ci sia!